5, 4, 3, 2, 1, vai! 200 Al muro, sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3, per destra piena lunga, alla chiesa, suddosso pieno, tiene in sinistra, subito piega sinistra piena. Destra piena, 100, al palo, dosso pieno, Shigan entra a destra, 30, destra piena, 30, frena frena, pibio destra, 1, palla, subito sinistra piena. Per destra piena, ritarda, sinistra 2 più, per destra 2 più, non tagliare, 50, al rail, tieni destra, per Shigan, ingresso destra, sporco, occhio, 20. Destra 3, diventa 4, 30, attenzione, variante, sinistra 1, no, per destra 1, no, 150. Destra 5, 20, al blu, attenzione, sinistra 3 lunga, al secondo blu chiude, 20. Destra per sinistra, 1 su Shigan, vai per sinistra, 6 su Pivio, 50, a rosso, sinistra piena. E frena, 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 Pivio, destra 1, sporco, inizio stretto, è sporco, 20, al muro, destra 2, sporca, 50. Frena, frena, Pivio, sinistra 1, sporco, 50, scende. Albero, destra 3 più, 30, specchio, sinistra piena, 20, muro, destra 3 taglia, 30, sinistra 4, per destra 4 o meno, sì, poco, 60. Frena, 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 Pivio, sinistra 1, palla, 80, vista, taglio, destra 4 più, 40, sinistra 4 o meno, 30. Destra piena, 200, al palo, sinistra 4 o meno, 20, attenzione, sinistra 3, 4 o meno, 20, attenzione, sinistra 3, subito in destra, sinistra piena, 30. Sinistra 4, 40, al palo, attenzione, destra 4, tiri tutto sinistra, 40, scicando, ingresso sinistra. Stai tranquillo, fai quello che puoi fare, non esagerare. 50, su compressione, scicando, intrisinistra, per sinistra 3, subito, destra 2, gira, 30, rail, sinistra 2, subito, attenzione, destra, per sinistra 1, su chicano, 200. Destra 1, sinistra 1, ingresso, destra, destra 1, salta, attenzione, subito in sinistra 3, meno, 30. Pega sinistra, allunga, attenzione, all'albero diventa 3, 30, ok, butta fuori, 30. Pivio, destra 2, attenzione, stretto, sporco. 30, destri, attenzione, destra 2, sporca, subito in sinistra 2, sporca. Per sinistra piena, 50, destri. Attenzione alla casa, destra 3, meno, meno, scende, attenzione, lunga, Mario, 30. Attenzione, pivio, sporco, sinistra 2, chiude, attenzione, diventa 4, attenzione, è sconnesso. Per destra 3, diventa 2 volte, 50. A rail, c'è la madonna. Per sinistra piena, 30, destra 3, più scivola, si taglia, 50. Sinistra 4, si, 4 scivola, 30 al cartello, sinistra 3. Per destra piena, lunga, diventa 3, sì, 50. Sinistra 4. Per destra 4, meno, salta a metà, lunga. Per sinistra 5, al palo, diventa 4, meno, salta, lunga, attenzione, 80. Per destra 4, attenzione, diventa 3. Subito in sinistra 2, chiude. Per destra piena, apre. Dosso pieno, 80. Per destra piena. Alla barracca, destra 5. Attenzione, salta in sinistra 4, più. Per destra, attenzione, al rosso, sinistra 4, diventa 3, meno, 50. Eccola 3, meno, 50. Destra piena, occhio, destra 1, pivio, balla interna, attenzione allo sporco. 30. 30. Destra piena, lunga, diventa 5, tieni. 50. Attenzione allo scolo, sinistra 4, meno, meno, diventa destra 4, meno, no. 50.